Vai a fare quello che voglio. Ok andiamo. Piano. Piano. Lascia così andiamo mamma. Devo fare le foto i gatti. Andiamo a passeggiare. Vieni qui. Cilin. Vieni. Fermo lì. Fermo. Tu non vieni. Silvestro. Andiamo. Su. Eccoci qua. Tutti a passeggiare. Oh c'è anche. Che è successo? Che ho perso mamma gatta. Andiamo su. Andiamo. Su. Andiamo. Dai. Passeggini. Passeggini. Andiamo. Ci siamo tutti. Dov'è tua sorella? Dov'è Silvestro? Ecco Silvestro. Andiamo. Adesso arriva donna. Donna gatta. Andiamo. Eccola qua. Chi è questa? Mamma gatta. Su. Corri. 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 Guarda quanto felici sono. Guarda lì. Silvestro. Guarda lì. Guarda lì. Gatto Silvestro. Dov'è tua sorella? Guarda. Ah eccola lì. Eccola lì. Guarda dove si è messa. Dove si è messa sulla panca? Sì che abitano lì. Sì che abitano lì. Guarda sempre che non so. Cirino. Vieni dai. Dai Cirino. Vieni. Bella via. Aspetta. Nell'altra va lì. Ecco. Sparite tutte. E in mezzo c'è spuglia. Eccola. Eccole là. E come vengono a passeggio. Scalino. E in mezzo c'è spuglia. Eccola. Eccole là. Guarda che si nasconde dietro c'è spuglia. Eccola qua. Andiamo a trovare nono cane. Dai. Su. Guarda guarda guarda.